Sindaco, questa mattina una manifestazione di protesta a Bivona per la crisi idrica che ha visto la partecipazione di tanti suoi colleghi, ma anche di tanti agricoltori. Assolutamente sì, c'è grande apprensione soprattutto degli agricoltori del comparto diciamo, della pesca a Bivona, ma anche degli agrumeti dell'arancia DOP di Sebera. Noi chiediamo fortemente che l'assessorato all'energia dia la disponibilità di risorse all'autorità del bacino e quindi al consorzio di bonifica per mettere immediatamente in campo le irrigazioni che consentano di poter dare i benefici agli agricoltori. Se questo non avvenisse noi rischiamo di perdere sia la produzione e sia anche diciamo, gli impianti delle pesche. La dotazione di cui noi abbiamo bisogno è una dotazione di 700.000 metri cubi d'acqua, che è niente rispetto al quantitativo che c'è in questo momento nell'invaso, che è di 9 milioni. Quindi noi chiediamo all'assessorato all'energia di sbloccare immediatamente questa situazione e venire incontro alle esigenze degli agricoltori. Lei ha anche minacciato di restituire la fascia di sindaco? Assolutamente sì, se questo non avvenisse, siccome la comunità di Bivona si basa per il 70% è monoreddito e il reddito proviene dai proventi dell'agricoltura, a questo punto noi siamo un'area interna dove abbiamo una viabilità del terzo mondo, dove abbiamo una distanza rispetto agli ospedali più importanti di un'ora e mezza. Non possiamo permetterci di perdere l'unica economia importante di questa comunità, quindi andrò a consegnare la fascia direttamente al presidente Cimani.